5 4 3 2 1 via 30 accenno sinistro 50 alla casa ritarda destra 4 più più 50 ritarda destra 5 più più in sinistra 4 più più con destra 4 meno meno ripeto con destra 4 meno meno in ritarda sinistra 3 scorre 30 sinistra veloce con anticipa destra veloce per ritarda sinistra 3 scorre ripeto ritarda sinistra 3 scorre con destra veloce lunga lunga 30 ritarda sinistra 3 scorre con destra 3 più più 50 ripeto con destra 3 più più 50 ritarda sinistra 5 più più 50 5 più più 50 ritarda destra 5 meno meno per tieni filo e ritarda destra 3 scorre in attenzione attenzione tornante sinistro con destra veloce lunga per attenzione attenzione ritarda tornante destro gira largo in ritarda tanto sinistra 4 più più lunga lunga in destra 4 più più lunga lunga in sinistra 4 più più anticipa 30 recinto in posta destra 3 scorre con sinistra 3 scorre ripeto con sinistra 3 scorre per destra veloce per sinistra veloce con destra veloce attenzione tieni filo in posta sinistra 3 scorre con sinistra 5 più più lunga lunga attenzione attenzione destra 3 scorre con destra 3 scorre con destra veloce 50 accenno destro tossato con accenno destro 50 al palo ritarda sinistra 5 più più lunga lunga 50 poi accenno sinistro 70 alla tabella attenzione attenzione in posta in ritarda sinistra 3 più più 50 in posta destra 4 più più in sfiora sinistra 4 più più in sfiora sinistra in sfiora destra 50 accenno sinistro con accenno destro tossetto tieni centro 50 sinistra 5 meno meno ritarda con destra 4 più più taglia 30 ritarda destra 5 più più in tossetto tieni centro attenzione attenzione ritarda sinistra 3 scorre in destra 3 più più gira in sinistra veloce 50 ritarda sinistra 5 più più con rail destra veloce a rosso sinistra veloce 50 rail in posta ritarda sinistra 5 più più per attenzione attenzione ritarda tanto tornante sinistro chiude per destra 5 più più per attenzione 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 all'albero destro sinistra veloce per attenzione attenzione al segno ritarda tornante sinistro gira largo gira largo per destra 3 in ritardo, destra 3 più più lunga tabella anticipa, 30 accenno sinistro con accenno destro 50, rail destra 3 più più con sinistra 5 più più 50 5 più più 50, imposta sinistra veloce per destra veloce indossetto con sinistra 5 meno meno anticipa, in attenzione destra 3 più più vai, apre destra veloce in alla tabella, ritardo a poco, sinistra 5 meno meno con rail, destra 3 più più con sinistra 3 più più, vai, apre, destra 4 più più lunga lunga vai, 50 a rosso in posta, destra 3 scorre attenzione interno, con sinistra 3 scorre, con sinistra 3 scorre, 70 misto veloce con sinistra 5 meno meno attenzione interno, 5 meno meno attenzione interno, 70 pianta, attenzione attenzione sinistra 4 più più vai 50 in posta in posta in posta destra 3 scorre, 30 in posta, ritardo a sinistra 4 meno meno, tossata, 50 rail, ritardo destra 3 più più con sinistra 3 più più ripeto, con sinistra 3 più più 30 in posta destra 3 più più per accenno sinistro, per ritardo destra 4 più più roccia anticipa, 50 roccia anticipa, 50 rosso sinistra 3 scorre attenzione, attenzione sinistra 3, scorre, dossata, 30, imposta, ritarda, sinistra 5, meno meno, con destra 3, scorre lunga, 70, condossetto, attenzione, attenzione, sacrifica, sinistra, scicanna, 50, sinistra, scicanna, 50, imposta, destra 3, scorre, lunga, tabella apre, tabella apre, tranquillo, tabella apre, destra 5, più più vai, 50, destra veloce, 50, imposta, destra 3, scorre, imposta, 3, scorre, in sinistra veloce, 30, sinistra veloce, 30, sinistra 5, più più, per attenzione, ritardo dal palo, sinistra 5, meno meno, con destra 5, meno meno, per sinistra 3, scorre, tieni, 3, scorre, tieni, con destra veloce, con sinistra veloce, vista rail, con sinistra veloce, 3 tempi, con accenno destro, 70, con stacca, sinistra 3, più più, 50, imposta, sinistra 3, più più, 30, anticipa, sinistra veloce, 50 sfalsati, anticipa sinistra veloce, 50 sfalsati, imposta e ritardo, destra 4 meno meno allo spiasso, anticipa in sinistra veloce, due tempi dossati, 50 rosso, attenzione, attenzione, sfalsato, destra 3 scorre, taglia, accenno sinistro, muro, ritardo, bagnato, destra 3 scorre, tieni, accenno sinistro, 50 restringimento, con destra 2, 50, destra 2, 50 imposta, destra 5 più più, 50 al palo, sinistra 5 meno meno tieni, 50, 5 meno meno tieni, 50, destra 5 meno meno, 50 rail, imposta e ritarda, sinistra 5 meno meno per tieni filo, sinistra 5 più più, tieni filo, sinistra 5 più più, 50 imposta, destra veloce con ritarda poco, sinistra 5 più più, 50 imposta e ritarda, destra 5 più più per dosso, tieni leggera, sinistra 30 imposta e ritarda, sinistra 3 scorre vai, 50 imposta e ritarda tanto, sinistra 3 scorre secca, 50, 3 scorre secca, 50 con con sinistra veloce, 70, fine rail, stacca tornante destro, 50, con destra veloce, con destra veloce, sinistra veloce con restringimento, 50, specchio, destra 3 scorre con sinistra 3 più più, gira lunga, apre per destra veloce, 50, rail imposta, destra veloce, 70, imposta, ritarda, sinistra 3 scorre secca, 3 scorre secca, 30, imposta e anticipa, destra 5 meno meno, in sinistra veloce anticipa, con ritarda tanto, destra 5 più più lunga, 50, attenzione, attenzione, inversione con il chicane, inversione con il chicane, 50, dossati, tieni centro, 70, imposta e ritarda, sinistra 5 meno meno, per attenzione, attenzione, ritarda alla rotonda, sinistra 2, per destra 3, scorre lunga, 70, attenzione, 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 sinistra 3 più più, per rimposta, destra 3 scorre con tieni filo, destra 4, tieni filo, destra 4 più più lunga lunga, palo anticipa, per sinistra 4 più più lunga, per tieni filo, fino al palo, sinistra 3 più più, al ponte, 3 più più al ponte, con sinistra veloce, 70, destra 3 più più, tieni, gira, tieni, gira, 50, imposta, sinistra 5 più più, anticipa, 70, imposta, destra 3 più più, gira, tieni, con sinistra veloce, con sinistra veloce, 50, stop, vai, 8 e 10 adesso, grazie a tutti